Sai cos'è? La puoi chiamare in mille modi, ma cos'è? È una bellissima canzone senza rime ed è passione senza fine. Adesso stringimi e lasciami un livido che mi possa parlare di te. Perché un rosso passione, ti giuro, più rosso non c'è. E dopo vattene, lasciami un vuoto che io possa riempire di te. Perché un vuoto più grande e infinito, ti giuro, non c'è. Perché passione senza fine che mi porterà a pensare che ci sto bene pure quando ci sto male. Perché passione senza fine che mi porterà a pensare che ci sto bene pure quando ci sto male. Questo sei tu. Era lui, vero, che chiamavi continuamente? No, no, cosa dici? Continui ancora a prendermi in giro. Credi di fare la puttana davanti ai miei occhi. E guardami quando ti parlo, stronza! Ti prego, Damiano, calmati. Ti ho detto che questi giochetti con me non li devi più fare. Ma si vede che non hai imparato ancora la lezione, eh? Levale subito le mani di dosso. Stavamo parlando di fatti privati. Quindi se non ti dispiace... Mi dispiace come? Anche perché non stavate parlando. Ma tu ti stai comportando come una bestia. Con la mia migliore amica. Senti un po', perché non ti fai i fatti tuoi? Perché non permetto a nessuno di alzare le mani su una donna indifesa. Neanche voglio risponderti. Noi, Eva, ci siamo chiariti, vero? Andiamo a casa, dai. Eva, non ti devi sentire obbligata a seguire. Basta con questo strazio. Basta, lo dico io! Andiamo, Eva. Lasciala stare! Levati di mezzo, altrimenti qui finisce male. Che vuoi fare? Vuoi picchiare anche me? Non mi fai male. Prova a toccarmi, ti faccio finire in galera. Eva, sali in macchina. Andiamo. Non andare, Eva. Se vai sarà peggio. Brutta femmina. Non ti devi permettere più, mi hai capito, di non farmi trovare un piatto a tavolo. Ma che dici? Io ho anche il mio lavoro, Cesare. Ma che cazzo stai dicendo, puttana? Ti vedi con qualcun altro? Dici la verità, il lavoro è tutta una scusa e stai ficcando con un altro. Dici la verità. Ma che dici? Io ti amo e ho fidato la mia vita nelle tue mani. Ma statta zitto, bustalagna. Quando piangi mi fai ancora più schifo. Sei malvagio e cattivo, vigliacco, vigliacco. E smettila di questo melodramma, brutta sporca. Mi vuoi fottere, eh? Ah, vuoi fottere a me? Mi vuoi fottere, ma io ti uccido, capì? Che ti uccido, io ti uccido! No, lasciami cedere, no! Dopo una doccia e una dormita va molto meglio. Grazie, Laura. E non solo per l'ospitalità. Ma no, non devi ringraziarmi. Hai avuto molto coraggio. Hai fatto la cosa giusta. Ma io sono innamorata di Damiano. Da quando ha scoperto che io ho avuto una storia col padre, ha cominciato a essere violento, irascibile. Tu pensi che sia amore, ma è un legame morboso. Non è amore, è controllo, è possesso. Eva, io ti devo dire una cosa. Che cosa? Brutta faccia che hai. Non mi fare spaventare. Non so come dirtelo. Ormai sono pronta a tutto. Damiano. Damiano purtroppo è lo stesso uomo che quella sera mi ha violentata. Laura, ma cosa stai dicendo? Sì, è Damiano. L'uomo che mi ha stuprato. Era lui il misterioso ammiratore che mi ricopriva di fiori, lettere, regali. È un uomo molto malato, Eva. E devi mollarlo finché sei in tempo. Non riesco a crederci.
L'uomo che amo ha stuprato la mia migliore amica. Mi sembra tutto un brutto sogno. Un incubo terribile. Posso solo immaginare cosa stai provando. Oggi mi ha crollato il mondo addosso. Supereremo tutto insieme. Io ti starò vicino. Devo vederlo. Per l'ultima volta. È un uomo malato. È pericoloso. Non voglio che faccia a te quello che ha fatto a me. Non preoccuparti. Affronterò quel maiale. Perché non mi hai detto che conoscevi Laura? Chi? La tua amichetta? Beh, non mi sembra un dettaglio importante. Tu l'hai violentata. Ma come hai potuto? Come hai potuto? Sei ancora più bella quando sei arrabbiata, lo sai? Hai avuto una bella idea di venire qui. Lasciami, mi fai male. Dai, smettila con queste storie. So che piacciono anche a te questi giochetti. L'ho capito da un pezzo. Smettila! Adesso basta! Lasciala stare, lurido porco! Ecco che sbuca di nuovo la paladina della giustizia. Povere stupide, vi siete messe in un guaio più grosso di voi. Adesso voi due mi seguite, senza fare storie, e nessuno si farà del male. Muovetevi, forza! Paradiso nell'inferno, la rabbia dentro quell'abbraccio dolce. Un ti amo prima di darti uno schiaffo, lo sai cos'è? La puoi chiamare in mille modi, ma cos'è? È una bellissima canzone senza rime, ed è passione senza fine. Adesso stringimi e lasciami un livido che mi possa parlare di. Perché un rosso passione ti giuro, più rosso non c'è. E dopo vattene, lasciami un vuoto che io possa riempire di te. Perché un vuoto più grande e infinito, ti giuro non c'è. Perché passione senza fine che mi porterà a pensare che ci sto bene pure quando ci sto male. Perché passione senza fine che mi porterà a pensare che ci sto bene pure quando ci sto male. Questo sei tu.